Più sicuri insieme, al via la campagna di sicurezza per gli anziani curata dall'Associazione Anziani e Pensionati della Confartigianato di Agrigento, in collaborazione con il Ministero dell'Interno, la Polizia di Stato e i Carabinieri. La presentazione è avvenuta ieri, con un incontro con il comandante del capitano dei Carabinieri Anna Maria Putorti, che è anche testimonial di un video promozionale in materia di sicurezza. Però abbiamo la nostra sezione persone, non siamo solo dedicati alle imprese ma anche alle persone. Ed in provincia di Agrigento abbiamo una numerosa associazione che rappresenta i pensionati artigiani e non solo, e sono un numero di 1200 nostri iscritti. Per cui facciamo sempre questo tipo di incontri e ci sembrava giusto fare anche uno per quanto riguarda la prevenzione, perché la sicurezza è anche un fatto di prevenzione. Il rappresentante della prefettura di Agrigento, il dottor Gaetano Micichè, che penso porti il saluto del signor prefetto. Allora, intanto buonasera a tutti, io sono Gaetano Miccichè, come ha detto il dottore vi porta i saluti di Sua Eccellenza Filippo Romano, saluto le autorità militari, saluto i presenti e ringrazio gli organizzatori per la ben garbata accoglienza. Allora, il tema di oggi è importantissimo perché involge una categoria, gli over 65, gli anziani, particolarmente vulnerabile sotto determinati profili. Ecco, il tema delle truffe, tra l'altro. Al capitano dei Carabinieri, che è un onore avere qui oggi, perché è la prima comandante donna della compagnia Carabinieri di Agrigento della storia, quindi ad Agrigento, e quindi siamo veramente onorati di averla. È capitato, io penso che quello che ho detto prima ci fa capire, non è perché io sono meno bravo di un altro ci sono cascato, purtroppo sono loro così bravi che riescono nel loro obiettivo con tutti, con la gente di qualsiasi età. Quindi la parte della vittimizzazione secondaria, come ha detto giustamente lui, purtroppo è una cosa che c'è, però dobbiamo anche farci forti di questa esperienza per evitare di cadere in altri tranelli e per fare rete, raccontare la nostra esperienza in modo che anche le altre persone non ci caschino. E in questo, riprendo il titolo della campagna, che è Più sicuri insieme, ci aiuta appunto a contrastare questo fenomeno. Chiedendo un prestito di circa 20.000 euro da pagarsi in 5-6 anni, e aveva ricevuto la conferma che questo prestito sarebbe avvenuto solo ed esclusivamente con un interesse dell'1%. Quando mi disse questo, ci si sente, non è assolutamente possibile che se una finanziaria ti possa concedere questo prestito di 20.000 euro pagabili in 5-10 anni, non ricordo, con un interesse dell'1%. Lui non ci ha creduto, vabbè, ma io continuo e vediamo che cosa mi dicono. Ha continuato e poi mi sono informato come era finita. Era finita che questa finanziaria le aveva chiesto per effettuare questo prestito un importo di 300 euro per poter concludere l'affare. Ecco dove era la truffa. Per fortuna mi ha ascoltato. Ora non so se ci sono altre cose che qualcuno magari ha saputo o ha appreso, perché veramente sono talmente bravi questi signori che riescono a truffare decine e decine di persone. Se non ricordo male, il comandante generale dei Carabinieri 15 giorni fa gli hanno tentato una truffa e lui chiaramente non ci è cascato. Vorrei chiamare il Presidente, volevamo ringraziare il Capitano per questa conferenza con non con la solita targa, le solite cose che vengono date, ma noi siamo artigiani, quindi abbiamo chiesto a un nostro artigiano di costruire qualcosa a ricordo di questa, particolare a ricordo di questo incontro, e adesso il nostro Presidente... Io. Sì, è un oggetto in ceramica, una statuetta in ceramica. Bene, grazie. Grazie soprattutto alle persone che ci hanno seguito da casa, che ci stanno seguendo. Davvero grazie. Grazie, grazie di tutto. Buona serata, grazie. Ora? Mi rompe. No, è bellissimo. Grazie. Grazie.
Grazie. Capitano donna, Bellissimo, uniforme, bellissimo, davvero. è unica, è Grazie. realizzata a mano.